Il sonno è bello, il sonno è il mio rifugio, vorrei poter dormire e non svegliarmi più, mi guardo nello specchio e non mi riconosco più, mi sento trasparente, mi piaceva lavorare, ero orgoglioso dei miei risultati, volevo evolvere, ora non resta nient'altro che la routine, funziono come una macchina senza sentimenti, non provo più emozioni, nulla, a parte la paura, paura delle persone, di parlare, di vivere, potrei farla finita, ma non ho la forza nemmeno per questo, So di essere amato, ma non ho niente da dare, non sono più me stesso, Mi sento vuoto. Grazie. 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 Grazie.